Abbiamo deciso tutti insieme di andare al go kart E fare una giornata Allo sbando VLB Vlogs Lasagna Tanto lo sai chi vince Chi? Che cosa fai io Burkio ma so Campione italiano di go kart Lasagna? Lasagna ultimo Lasagna ultimo Ma film il loro film Stai filmando brother? Sì sì I just want to say that Maybe It's gonna be huge Vecchi lupi bastard Eh? Non sapete secondo me le immagini di copertina come sarebbe da fare E chi vincerebbe? Beh vinco io Tu che dici chi vince? Vinco io chiaro Pazzo Arriva il take kart Ci sta in spada Porco 2 ci sfondiamo È una bambina Oggi le onde sono piatte Non ci possiamo esplodere nei tubi Le onde sono piatte Evidentemente Vorrà dire che ci dovremmo esplodere in pista Imbrutiti Imbrutiti Ma era meglio un video col casco Questo è come finisce poi il Francesco Lazzarini contro il mego kart No Sbuffo Gierke Compasso Niggas don't know my staff Bitch made ass niggas don't know my staff Pazzo dai Keep niggas off of me I can't sleep Livin' in these wicked times Peep Niggas after me Cos' they see them stackin' G's And he no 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 down the white glass stay where but a nigga got a huge stamp z going to the jula busta ap yeah sliding on the water like a jesky oh Giulio posizioni dai ecco le posizioni io terzo con una media di 52 secondi a lazza e vorkio abbiamo fatto dei tempi assurdi e abbiamo deciso di rifare un altro rimatch perchè lazza pensa di poter grazie Quaranta a sé il mio giro più volace Bravo bro Ah minchia regà io ho una b***a Tipo 50 sempre Tipo fai schifo? No però comunque è i migliori Buono buono Aspetta che se ne vada a prendere che ti rassassi contro le mani Siamo che il circo stiamo provando Allora è capito della giornata Ci siamo svegliati Niente onde Allora abbiamo mangiato e abbiamo deciso di andarci a fare una giornata ai go kart E abbiamo gareggiato Abbiamo fatto dei tempi record che neanche alle olimpiade di go kart hanno mai fatto Hanno mai visto Si sono tutti spaccati addosso E nulla Per concludere è stata una giornata fantastica Che non ha visto né vincitori né perdenti Ma siamo tutti vincitori Senza Questo è VLB Vlogs Aspetta che lo rifaccio Questo è VLB Vlogs Ci vediamo alla prossima